essendo un poeta, Pasolini, Moravia che disse uno ogni 100 anni ne nasce poeta, è un delitto straziante assassinare un poeta, e lui questa cosa l'aveva sentita, ha scritto una poesia per Pier Paolo Pasolini, questa è la Sardina Capanna, Sio Andria. Allora, possiamo iniziare? Dunque, una piccola presentazione. Il valore della poesia non può essere misurato con gli strumenti delle scienze esatte o delle scienze empiriche, i cui esperimenti sono riproducibili in laboratorio. La poesia non cancella le debolezze umane, gli egocentrismi, le vanità, la vanagloria, le invidie, anzi, a volte le accentua. La poesia non è una medicina sempre affidabile, non possiamo sapere a cosa concretamente serva. Giovanni Giudici, un poeta italiano del Novecento, un grande poeta, diceva che forse essa è un istinto, un sesto o settimo senso, posseduto un tempo remoto da tutti gli antichi e che poi è andato perdendosi nel tempo, ma la cui voce risuona ancora e solo nella mente di quelle persone chiamate poeti, che hanno il compito di risvegliarla nella mente di tutti, dove vive nascosta, dormiente. I poeti usano lo strumento misterioso della parola, della lingua, di cui non si conosce l'origine, si conosce persino l'origine dell'universo, scoperta che negli anni 60 del secolo scorso valse il Nobel a due fisici che nei loro strumenti registravano un misterioso, una inspiegabile eco, una radiazione che poi si è accertato essere l'eco del Big Bang, dell'immane esplosione che ha dato origine allo spazio-tempo e che venne chiamata il primo vagito dell'universo, risalente a miliardi e miliardi di anni fa, e che attraversando lo spazio-tempo è giunto sino a noi. Vedete che la poesia si rintraccia anche nella fisica? Pare però che la poesia sia nata in tempi lontani dalle parole speciali che gli sciamani, che oggi chiamiamo sacerdoti, rivolgevano a quelle misteriose potenze che dall'alto rovesciavano sulla terra fulmini, neve, grandine, ma anche luce e calore. A questi uomini speciali scelti dal popolo veniva assegnato il sacro compito di comunicare con queste forze superiori, gli dei, e grazie a questo potere si credeva avessero la facoltà di predire il futuro. Facevano i vaticini, da cui deriva il nome di fate, rivolto a quei grandi poeti che sembrava avessero il potere oscuro di intuire, presagire pagine del nostro futuro. Gabriele D'Annunzio era fierissimo di essere chiamato il fate. Ora proverò brevemente a fare un tentativo di comparazione che riguarda la poesia e il valore segreto del suo mondo, per così dire sommerso. Il mondo sommerso della poesia, mondo vivissimo e creativo, i cui attori spesso rimangono sconosciuti, io lo paragono al mondo sommerso della politica, in positivo ovviamente, quel mondo che tutti vediamo all'opera e che diamo per scontato e che non ci abbaglia. La manutenzione di strade, di vie, di litorali, di canali, segnaletiche, eccetera. Mondo che vediamo all'opera e che diamo per scontato. Quel lavorio che si svolge alla luce del sole e che tutti vedono, ma che non abbaglia, è visibilissimo ma sembra non avere visibilità. Il sostantivo visibilità si mangia il povero aggettivo che ne deriva, visibile. È come dire che paradossalmente le opere più visibili rischiano di non avere visibilità, la visibilità che meritano. Ecco, la poesia sembra avere scarsa visibilità, ma è una delle forme della manutenzione, non delle strade, ma dello spirito.
voglio essere concreto su una delle parole più astratte della lingua, lo spirito, concetto che rimanda alla religione, alla filosofia, alla trascendenza, ma che in origine ha il significato di soffio vitale, spiro, respiro, quel soffio, quel vento di immaginazione e fantasia che contribuisce a formare il cittadino sensibile, aperto alle suggestioni della cultura e dell'arte, che contribuiscono a modellare la civiltà di un popolo. Noi di Amistade, di Olbia e per Olbia pensiamo sia bello e dunque importante ricordare i poeti di Olbia e dintorni, da quando la memoria ce li tramanda sino ai nostri giorni. Oggi ne ricorderemo alcuni recitando delle loro poesie. La prima, dedicata alla nostra Tafolara, fu composta nel XVIII secolo, pensate, nel 1700, già da allora Tafolara a Bagliafa, dal poeta Antonio Spano, e si trova in un vecchio libro stampato nel 1901 e compilato dallo studioso Francesco de Rosas, che raccolse tutte le poesie di questo libro dalla viva voce di olbiesi di fine Ottocento, poesie che dunque si tramandavano di generazione in generazione per via orale. Per me è emozionante pensare che già nel 1700 un poeta di Olbia scrivesse una poesia per Tafolara, dove dice che il suo porto è Golfo Aranci, senza però nominarlo, capace di contenere 1000 navi da guerra. Erano tempi in cui si subiva l'assalto dei pirati. Nel 1700, non mi ricordo se 90 o 94, Carlo Forte venne assalita di notte e vennero deportati, non ricordo quanto, ma più della metà dei suoi abitanti deportati, molti dei quali poi dopo anni ed anni, avendo pagato il riscatto, riuscirono a ritornare, ma altri morirono, altri si stabilirono. Probabilmente Cocodonaldo fu felice di vivere altrove, però ecco, quindi no, queste più di 1000 navi da guerra. Allora, quindi allora, la poesia Tafolara ce la legge il nostro poeta Antonio Messeri. Buonasera a tutti. Aspetta che devo preparare. Lui ha parlato in italiano, io devo parlare in olbiese. E l'isola Tafolara, poesia ottocentesca, come ha detto Tino, in terra novese, dal vicario Antonio Spano. Allora me lo devo abbassare, me lo abbasso un pochino. No, un pochino più basso. Che io sono più basso di te. Devo togliere gli occhiali. Ora si sente? S'isola ed Aulara, iscultatemi dotto attentamente, che gelgio di vertire sa memoria e gelgio di rilattare brevemente su monte cappoleggido in sistoria, monte su più bello ed eminente, grandezza de Sardegna, onore e gloria, guste su monte d'aulare, monte su più bello de su mare. Totta rocca stagliata e statognala, chi pare de se sfatto con sa serra, giurate mo del chibato in scala, prosì comunicare che elo è terra, de volto de luna grande gala, uista milli naviol de guerra, e spolto largo, quieto e profondo, polto su più bello de su mondo. Polto datelo spolto rodeato, pro l'adornare che coro in testa, polto che stinto tu illuminato, domo e navigantes, gozo e festa. Polto che medaglienta da salvato, in tempo da bolotto e de tempesta, polto che apoderare sigheria, pro dare a tutto guerra sa Turchia.
in cui molto guerra succedei tra son romanos e cartaginesos, custo dai gudo il vinto il bienzei, pro buona sorte de sus olbiesos. Inie annone, molte bagattei, so suos presoneri si son resos, Cornelo su triunfo apped in Roma, ma olbia su quel tei a Terasoma. Malti ainie che ria d'alzare a fabbricare un gastello nou, totta sa nobilezza de su mare si innamoresi de su luogo su, il che si non potesi nagattare, quasi un monte tanto fatta pro, istanzia bivisei in solvonos e su tempo spassano in canto e sonos. Poi vuole di stare una reina dai dottus a colte accompagnata, non mi manca d'acqua cristallina, sa era mera fine e delicata, si dai montes, campagnas e marinas, cazza in ogni passo bada, e si il che puro si bagatta, minerare de oro e fine bratta. L'uduto che si incontra su uguale, accusta e tanto raro monte, me dal volta al bambino un animale, chi volta su calbunque in mezzo a fronte, e lustra che stella orientale, che si su manzano in s'orizzonte. Questo è il ciel, tu monte singolare, montesu più bello de su mare, e procun prende scante singolare, ischide il chi de pratta, sono e d'oro, sol dente de sa sferas cabuttare. Un tempo li volte io in sol moros, no cridas chi gerzo burulare, custa filmende o in tappi in coro, nate come satter monte bada, che taulare in altri incontrare. Bravo. Ormai sempre meglio si allenta. Ormai non capita spesso sentir parlare l'olbiense, l'udorese con l'impronta di Olbia, come sa parlarlo Antonello, come sa anche intonarlo, perché ogni lingua o dialetto ha una propria anche intonazione, non ha soltanto un lessico, ma anche una musicalità, ma anche un'intonazione, un modo di parlare. E lui è perfetto in questo. Si sente? Sì. Sì. Allora, ora siamo ad un poeta gallurese, Petru Alluttu, nato nel 1820, morto nel 1888. Petru Alluttu, Pietro Recchioni, perché Alluttu vuol dire acceso, e si dice anche in gallurese, e non sei Alluttu, per dire uno che è vivace, è vivo, che ti guarda più che intelligente, e molto alle donne, e noi Allutta, una donna che giustamente è felice di esserlo, quindi la esprime, e noi Allutta. Allora, Petro Alluttu poeta, a me è sempre piaciuto quanto il grande Don Gavino Pes. La differenza è che Don Gavino Pes era un poeta colto, un sacerdote catulliano, riecheggia Catullo. Petro Alluttu era un poeta popolare, che non vuol dire poeta incolto, perché questi poeti popolari, perché non erano incolti? Perché intanto imparavano un mestiere artigianale, lo imparavano da altri poeti, andavano a bottega, come si andava come Giotto a bottega da Cimabue. Poi si dice che Giotto fosse diventato più bravo, ma non è mica vero. Oppure i suonatori della Unetas andavano a bottega, anche i poeti andavano a bottega. Petro Alluttu, quindi dicevo che il poeta popolare doveva, per essere tale, impara innanzitutto i vari metri, l'ottonario, l'endecasillabo, i più diffusi, e poi
centinaia o migliaia di versi che sentiva recitare nei parchi. Non è detto che avesse la possibilità di leggere, perché Petrallutto non so neanche se avesse fatto le scuole elementari, forse sì, ma la prima e la seconda non di più. Un altro grande poeta del tempo era Matteo Cucchello di Tenti. Si dice che un giorno era contemporaneo, si incontrassero. Matteo Cucchello lo salutò: buonasera Petrallutto, e come stai? Capite tutti? Anche come stai? Come stai? E Petrallutto rispose: poco bene in tutto, cioè male, no? Poco bene in tutto. E tu Matteo, come sei tu, so che io. Chiaro, no? Come sei tu, sono io. Ecco, questo era. Invece un'altra volta Petrallutto era perché come mestiere era un pastore angelo, che vuol dire pastore per conto di altri, non possessore di un proprio gregge, però vestiva elegante, ci teneva, e i proprietari se lo contendevano in occasione di matrimoni, feste, perché potevano aspettarsi sempre qualche sorpresa, qualche ottava improvvisata. Un giorno, ad uno di questi matrimoni, era seduto al tavolo e arrivò un giovane che lo riconobbe. Questo è Petrallutto. Allora cosa ha fatto questo giovane? È andato dal padrone di casa e gli ha chiesto: onde che hai sposto Lucardo? Cioè, dove ha lasciato il cavallo, no? Perché si deve a cavallo. Questo padrone gliel'ha indicato, lui è andato dal cavallo e cosa ha fatto? Gli ha tolto la briglia, gli ha tolto la briglia e l'ha nascosta. Quindi ha compiuto un'azione, un gesto. Poi si è avvicinato a Petrallutto e gli ha detto: alla somiglia mi pari Petrallutto, cioè alla somiglia vuol dire alla somiglianza, no? Mi sembri. E Petrallutto immediatamente risponde: se mi hai preso la briglia so capire tutto. Cioè, se mi hai rubato la briglia sono a piedi. Allora, sarà vero questo, sarà leggenda. È possibile che sia vero, perché i poeti usavano affrontarsi l'un l'altro sul di rime, e quindi lui, sentendo, ci si aspettava l'affronto, sentendo questo verso perfetto, alla somiglia mi pari Petrallutto, ha colto il ritmo e istintivamente si aspettava lo scherzo. Si mi hai preso la briglia. Allora, di Petrallutto, un poeta, viveva a Saltara, nella zona di Santa Teresa, e quindi di Vignola. Saltare, bravo. Saltare. Stavo per chiedere a mia moglie, che è di quelle parti, ma si dice Saltara o Saltara? Poi mi sono dimenticato, lei mi avrebbe evitato di fare questo errore. Allora, dicevo, è un poeta luminoso, poeta della luce. Pensate, di Vignola dice: di Le Cuzzogli la meglio è Vignola. Vignola è illuminata e la radura, vuol dire delle Cussorge, delle contrade, non proprio. La migliore è Vignola. Vignola è illuminata, però questa illuminata diventa illuminata. Vignola è illuminata e la radura. Era un poeta di luce. Allora, non facciamola, anzi non farla troppo lunga, caro Tino. Il nostro Andrea Columbano, poeta di cui parleremo, ci legge Idula respirante. Stati chi così Così la siamo un pace. Ci facciamo compagnia. Si sente? Sì. È questo? Sì. Sì. Allora siamo praticamente difende una specie di ripasso dei poeti antichi, ma poi arriviamo in quello che si contemporaneo. Ho scelto questa Idula respirante non perché sia in assoluto la meglio poesia che è stata scritta, ma è significativa. E siccome ha una certa musicalità, io, se permettete, un poco la voce recitata e un poco la canto. Si accettano frutta, verdura e tutto quello che Idula respiranti, a te gli appuniti bella il mondo, la stella di lumari e di lamori, tu di la primavera sei la rosa, luna parabagliali, vetarreni, l'aurora, la stella luminosa,
chi di lumari abbagli le sireni. Idula respiranti fatti sposa, manda un colpo di spada ali cateni, dalle pene d'un petto moribondo sobbalti gli anni di lucuri, a te gli apponi lì, bella il mondo, la stella di lumari e di l'amore. Tutti i lumari sirena abbagli, di lugetti terreni se la dea, dalla toccare mandi spiragli, cabbagliani sireni in fondo dea, cantu se veda cantu ridi e cagli, chi t'amaca da mano a videa, l'usolille ad un mare profondo, passa e tiesti di luso splendori, a te gli apponi di bella il mondo, la stella di lumari e di l'amori. Tu splandi la terra e luci dai, tu insembi culastri ti rinnoi, sinna lo sole ed infucati il rai, mi tramandano ancora gli occhi tuoi. E palarari tu e vil tu cai, l'albero di lo sole salta poi, da poi che lo sole virantundu, d'ugna mani t'arreca li sovvioli, a te gli apponiti, bella il mondo, la stella di lumari e di l'amore. Dolci come rudi, nascendi in mari, a te gli apponiti la veda strana, quando la stella ma tutti in appari, dall'oriente a cola tua compagna, l'occhi tuoi ridenti so rari, ma chi ne sciubidesa ti cadagna, tu sei la veda strana che secondo si vieni con te cudun gli accori, a te gli abboni di veda il mondo, la stella di lumari e di l'amori. Bravo. Poi anche questo rapporto fra poesia e canto è antico, perché fino al 1250, fino a San Francesco, insomma, le poesie non esistevano, erano sempre cantate, non erano scritte per la lettura, erano scritte per il canto. Poi dopo con San Francesco iniziano ad essere anche lette, recitate, ma anche Dante, venuto dopo, 1300, anche Dante, le sue rime erano cantate. Quando infatti incontra un cantore in paradiso e canta, si incontrano felici, e questo cantore gli canta una canzone, gli canta a Dante una sua canzone, una sua poesia, quindi a cui rimane nella tradizione sarda, rimane la poesia cantata, anche dai poeti di tavolini, però ecco, e Andrea ci ha dato un saggio. Ora siamo a Don Michele de Rosas di Olbia, siamo al Novecento e abbiamo a che fare con un poeta colto, un sacerdote anche lui, nelle cui pagine brillano echi petrarcheschi. Veramente è stata per me, io non lo conoscevo questo poeta, è stata una sorpresa, una bellezza. È uno studio che spieghi le differenze fra poeta colto e poeta popolare meriterebbe un convegno a parte. Come dicevo prima, ho anticipato quello che poi avevo scritto, l'ho anticipato preso dall'entusiasmo. E fermo restando che i poeti popolari non sono poeti incolti, ma che semplicemente non hanno avuto grande accesso diretto alla tradizione scritta e tramandata nei libri. Ora faccio un esempio raccolto da un grande intellettuale sardo, un antropologo morto purtroppo ancora giovane, nel 1980,
chiamava Michelangelo Pira, insegnava antropologia culturale all'università, era un tesi. E lui, in un suo libro bellissimo intitolato Sardegna fra due lingue, Michelangelo Pira, riporta i versi sconosciuti di un poeta, non si sa che l'ha descritto, li paragona alla famosissimo verso di Ungaretti, Il cielo e il mare, che dice mi illumino l'immenso, dove il soggetto però è il poeta che si illumina. Il titolo può essere lo stesso per questo poeta popolare, Il sole e il mare. Sente cosa dice? A collu chi faghettie ponzende riga in su mare. Eccolo che fa giorno, tracciando una riga nel mare. Sentilo il santo, no? A collu chi faghettie ponzende riga in su mare. È una cosa straordinaria. Il soggetto lì è il sole, non è io, non è l'io del poeta, mi illumino l'immenso. È possibile, sì, ma non è molto reale. Cioè, questo è immediato, no? Ecco che fa giorno, il sole regala il giorno. Come? Qual è il segno immediato? Questa linea, questo traccia sul mare, bellissimo. Ecco, e poi fa un altro esempio, anche quando il nostro grande Benedetto Croce amava la cosiddetta poesia popolare e riporta, mi pare che sia uno stornello romano, se fosse intonato lo canterei: Ser Papa me donasse tutta Roma e me discesse la sanna chittama, io gli direi de no, sacra corona. Croce considerava alta poesia questo, no? Se il Papa mi donasse tutto, mi dicesse no, ma sacra, per favore, no? Chi sa cantare può anche cantarlo, uno stornello, se il Papa mi donasse tutta Roma, eccetera, eccetera. Vabbè, mio fratello è un cantante, però non so chiamarlo, è un cantante che... Allora, dicevamo, quindi era un andare a bottega. Oggi noi abbiamo anche la fortuna, dovevano essere tre, però uno si trova ad un concorso, fa giuria un concorso di poesia serio, quindi non farà in tempo a venire, Paolo Russo. Gli altri sono proprio Andrea Colombano, che poc'anzi, i due che hanno poc'anzi letto, Andrea Colombano e Antonello Serra. Lui, Andrea, era molto amico di un poeta che fra poco incontreremo, un poeta di Enas, Giacomo Muridile. Con Andrea si sono frequentati a lungo, sia con Andrea che poi con l'altro che oggi non c'è, Paolo Russo. Era come se Andrea, già poeta improprio, non so, umilmente sentisse la necessità di confrontarsi con questo già veterano, e passavano ore, giorni, mesi. Lui lo chiamava l'umastro, il maestro. Ora anche lui è un maestro, perché da lui vanno da lui ora anche a confrontarsi per apprendere il mestiere, quelli che già si sentono portati, e uno di questi che l'ha fatto è Antonello Serra, che pure scrive in olbiense. Però ecco, ora Antonello fra poco andranno quelli che vogliono scrivere in olbiense da lui. Ecco, questo andare a bottega è bellissimo, è una cosa che rimane proprio nella poesia cosiddetta dialettale. È più difficile, succede anche nella poesia in tutte le lingue che si studia assieme, però è meno frequente, meno possibile, più sfumato, perché qui si tratta di imparare il metro, imparare la metrica, mica si scherza, essere fabbri del parlar materno, come diceva Dante per Arnaud Daniel, no? Il miglior fabbro del parlar materno. Vedete, come se incidesse, il verso fosse un'incisione. Quindi abbiamo un mio amico che anche se solo senza occhiali lo riconosco, e che scrive poesie in italiano in perfetti endecasillabi, ecco, Franco. Ti ho riconosciuto, vedi? Anche non ho gli occhiali, però sì. Allora, ecco, e lui sa cosa vuol dire. Quindi oggi i poeti hanno tutte la possibilità di studiare dei libri, ecco, ma la bella tradizione però rimane. Ora di Beccadino de Rosa, il poeta Antonello Serra vi leggerà Bidda mia, dedicata ad Olbia.
poesia è tratta dal libro di Don Michelino De Rosa, Coro e Mare. In terra Noesu. Vita mia, ficcando Montevino e Capuabbas, ti teniano in braccio scheppisedda, quando figlio che dente minoredda, oru a su sole in Samarina, quando con pago spunzol de farina, paghi al busto e chena e proinu abbas, quando in ciaruzza mama sollentolos, a manzano istendia de a mie, in cussa d'anca, finza a mesudie, mi ponia da fare sentinella e mi pario prigioniero in cella, abbattendo questo spanno solos. Ficcando fi bersaglios a gubina e noi le pereddo yoga, quando so scarrulantes con sa soga, giughian all'orado sonnoeddos, e noi sempre sculzo il minoreddos, disponiamo fatto che moschina. Terra nova avvistando tanto amata, con paga cosa in domo e ricca in coro, proghi tanto vi ricco su tesoro, de fraternos proados sentimentos. Fin pagos in saída sus abbentos, e no sempre un dante fissannata. Tammento cado un fruscio su drenu, falaia potente in migaleddu, ed eo appeso in terra in nieddu, curria pros arrivo a sol gancellos, e mi raia con sos oglios bellos, currende sol vetturas a isfrinu. Tammento con su fruscio e su vapore, cando ingalenende fio appena, mi schidaia che trono a cadena, a tal da sera a prima reposata, e con isse valtio a sa colcata, sogniente mi sbuffo de motore. Tammento con salughe de sos folas, cando de solco babbo o minnannu, nos imprimian impresas e dannu, e fi tanta in su coros a dimoria, che non paria capitata l'istoria de sos contos antigos sos azzolas. E sos fascia de linna in cudol montes, canto andamus furado che tesoros, pro chi fritto de pane fin sos coros, e pago su con pane in sa banca, currende sculzo il ballaia sanca, ma torraimus contentos che contes. Mama bella spunzata al de azulu, nos teniat in caldo a s'arrivada, e canto vidardente sa calada, chi faghiamus supra a sos piattos, vi passaiamus a limba che battos, e non bonnalzo cale su consulu. Custa fi bidda mia, ed est ancora, sa che mi esti totto de fiamas, sa che mi schida sempre via al bramas, de non acceder mai a su presente, mancari come un ruggide potente, con motore chi non ti lascia ora. Avete notato tutti queste S finali, no? Domos, Diselios, no? Diselios, no? Domos, no? Poi non ricordo più, ormai si perde in linguistica cos'era, come si chiama l'aggiunta della E finale, ha un suo, però queste, bravo Faragoso, però ecco, queste S finali che sibilano gruppi, saper leggere il sardo vuol dire questo anche. Quindi dovevo dire una cosa, ma me ne sono dimenticato, quindi passiamo direttamente a... no, volevo dire che, attenzione, guardate che le rime va bene, però il verso libero, per cui è stato criticato, l'ha inventato Leopardi, con l'infinito, fino a Foscolo, quindi il verso libero è una cosa stupida, è un progresso, non è che uno debba sentirsi perché non scrive in endecasillabi o no, perché la cosa più importante della poesia a livello, sì, diciamo pure tecnico, non è la rima, è il ritmo. Uno può fare a meno dei metri, però
poi non c'è bisogno che scriva in versi per scriverli, no? Però se sei la necessità, se sei poeta e li scrivi in versi, a quel punto è il ritmo che ci deve essere. Nelle poesie grandi poi c'è anche una fase sperimentalistica della poesia, addirittura si rifò negli anni 60-70 in sovietica, perché si arrivò a sperimentare le poesie scritte al computer, cioè si mettevano una serie di parole negli laboratori elettronici, ancora non si chiamavano computer, e poi si vedeva fuori quello che usciva, si vedeva quello che usciva fuori. Però veniva fatto anche in Italia questo esperimento. In Russia si diceva, si pensava che si potesse accertare scientificamente il valore estetico di una poesia. Si faceva questo esperimento partendo dal principio dell'entropia: se tu getti un pugno di palline per terra, più sei lontano dal centro, maggiore è l'entropia. Si faceva questo esperimento sulla poesia, si prendevano un campione di persone colte, ma non coltissime, lettori di poesia. Era molto diffusa nella Russia degli anni 60-70 la lettura di poesie, libri diffusissimi. Hanno avuto grandi poeti, Mayakovsky, Yesenin, Akhmatova, eccetera, Marina Tsvetaeva. Ecco, quindi era molto letta la poesia. Si faceva l'esperimento, si prendevano dei versi, mettiamo di 11 o 12 sillabe, si leggeva la metà, si scriveva di fronte ai campioni la metà del verso e si invitava a continuarlo. C'è la metà, come continua secondo te? No? Perché si pensava di... poi lo si confrontava con la continuità, con la seconda parte reale del verso, e si pensava che fosse stato possibile stabilire la bellezza della poesia sulla base di quanto divergevano fra di loro le terminazioni del verso, perché si diceva più sono diverse più la poesia ha entropia e quindi più polisemia, perché è vero che una poesia può essere interpretata in diversi modi, è vero, certo, e quella che nel linguaggio normale della politica sarebbe ambiguità. In poesia è un valore, più interpretazioni sono possibili e più la poesia può, non è che può avere valore, ma voi capirete la fragilità di questo dativo. Innanzitutto perché una poesia non vuol dire una sola cosa, detta talmente bene, talmente che è una poesia. Invece noi si pensava, questo cosa ci fa pensare ad una fase del Novecento in cui il concetto di rivoluzione veniva esteso a tutto, perché era legato anche al culto della scientificità, dimostrare tutto. Si può dimostrare anche scientificamente che una poesia è tale o no. Questa era la chimera assurda. Non era previsto questo allungamento, però ecco, siccome ho parlato di rime, non volevo dare l'impressione che poeti sono solo poeti che usano questa bellissima cosa dell'apprendistato. Allora, siamo arrivati a Mastro Ziccu, al secolo maestro Francesco De Rosa. Marzia ci leggerà Noi smenticati di Lipari, cioè non dimenticarti dei poveri, un titolo che non ha bisogno di commenti. Non smenticatti di Lipari. Quando mangi la banca e se viendi buoni bucconi e vino prelibato, e quando l'utodosso sei stendi d'abito ricco, tutto profumato, quando ti sei allegro di tendi da litoi o da alta accompagnato, e quando in moduletto sei col candy, solo, o con la tua sposa o d'alto al lato, di luporo, ammentati mischino, che famito, che nudo e senza letto, da tutti abbandonato, poverino.
accordatelo in casa con affetto, e poneli dananzi pane e vino, vestilo, e si lu poi dall'accetto. Questo è un bel esempio di lettura e intonazione del gallurese, ha dato un bel timbro. Allora, e siamo ad Andrea Paggiolo di San Francesco dell'Aiento. Il suo paese gli ha dedicato giustamente una via. Quando ero ragazzo l'ho sentito diverse volte cantare sul palco. Di lui si diceva Paggiolo è un torrente, vedere la torrenzialità della sua... E scriveva, era anche poeta da palco e da tavolino. Allora, sì? Come? No, non si... La scaletta dice che è diversa. La scaletta? Vediamo un po', E poi dopo Massimo Zicco c'è Andrea Paggiolo, no? Allora vediamo, scusa. Che figura, Matteo Spessatiello, allora avete cambiato un tradimento. Vediamo. Il bello della diretta. Aspetta. Cioè, io dico... Vuoi questo? No, scusate, invece sono io. Bisogna... Allora, Andrea Paggiolo vede dopo. Adesso c'è Matteo, no, perché loro, io ho il vecchio, la vecchia, come si dice, però negligenza, perché non ho guardato bene la nuova, che mi hanno mandato regolarmente, perché loro sono seri più di me. Allora, Matteo Spessatello, Ida Mia, Saida Mia, Olbia, la legge Antonello Santo. Faccio la luce in faccia. Stavo meglio là. La poesia di un poeta olbiese che si era trasferito poi ai Tirico, in quell'occasione ha fatto questa poesia in terra novese. Saida mia, canto di Gelzoene ida mia, solo su divensare va doloro, tiutto finza in premida in coro e sempre in sinu domigheria, in braccio stuol mi sognaia, su primo tempus chi dappo lassadu, in terra anzena che disisperatu, su notte tristo e solo pianghia. Ogni carrera ed ogni cuzzolu, ammento quando allegro io caia, di esamena al desavizzinnia, passata senza pena e oriulu. Di zeri brincaia che crapolu, in si petrato fatto a pedraia, matta al de corridoia mi faghia, per mi bagnare in sabba e sarrasulu. Tan costruita in terra lada e manna, con prebi Montelino pro corona, e uno iarumare se spadrona, ed è Sardegna eterna e prima Ianna. Astu un clima temperato e sano, aerosa e bene sistemata, de granittica vedra fraigata, dai su sole asata su manzano. Ogni dia in modo cordiale saluta se regis furisteris, da su benigni tua sul vacanzieris in modo signorile e geniale. Tene su mare de frutto spienu, in dattaro e pisca saporito, in banca apparizzata preferito, coglido il loco limpido e ameno, sagregia antica de santo semprie, eterno e massimo monumento, in cui ha potente naschimento, l'ammento con amore notte e die. Vita mia di Gelzo salutare, con suo coro pieno di angustia, e se a tempus passato d'orraia, hai fatto guerra pro restare. Questa musicata e la canta un coro di Ulbia. Coro di Loiri.
il nostro Andrea Colombaro legge una poesia che ho tentato di anticipare di Andrea Pagioli. Andrea Pagioli, non tutti l'avranno noto, era un poeta soprattutto di palco, cioè praticamente della poesia improvvisata. Faceva però pure poesia a tavolino come chista. La verità è più corretto se io se ti sbagli che c'erano, però mi piace dirla perché ha un carattere, diciamo, è la classica poesia per far ridere, quindi c'è l'ironia, perché si tratta di una cosa che è successa realmente a Sant'Antonio di Galgura, e infatti il titolo è, da chi sto comprendete la situazione, Palo funerale in vita di Ioanni Manunza. Questo si è fatto il funerale sempre in vita, ed è una d'Italia. Cantà fu la storia fatale di Ioanni Manunza in Sant'Antonio. S'ha fatto una gran tomba imperiale che face punta ali prima ricconi. Poi s'ha fatto in vita un funerale che ha commosso la popolazione, con sogni e con sarai e allegria, e vi mancassi, no, la poesia. Io dicia, oggi mi distingo di fronte alle chi so il ricchi abbeddo, a Camposanto la cascia di zinco si l'ha urtata in coglio da parecchio. Se pidendi la volti all'isingo con la speranza di trattarlo meglio, da parecchio ma te si dugna tanto, facimi giuramenti in Camposanto. Giovanni intanto sei rassegnato, da domani a entrare in sepoltura, da dì chi mori ha tutto preparato e le sue non hanno essiccatura. C'è entrato in la tomba e sepulcato, qual vedessi è giusto in la misura. Questo è per la gadura un fatto nuovo che durerà eterno lumintò. E una pro l'opera comprita di Ioanni Manunza alla Icchiai. Io non pensa solo per la vita, chi pensa ancora per l'eternità. Con tutta la sua cricca riunita, feci una festa di solennità. Per una eternità io è contento, tumba e mobilia stili Novecento. Poi al complimento so intruti, Ioanni era per tutti un buon fratello, quando da Camposanto so esciuti, la Ianna Piazzesi un carratello, ed ecco che li festi so cresciuti con tanta forza di inoniello, e Don Papi a Buldello e Bocifolti dicendi è un oltraggio per la molti. Lucori folti in certi circostanzi, ed un insuperabili alori, non può entrarvi manco condoglianzi, si ve i funerali e non i muri. Tu Ioanni ci sei pensato innanzi, poi ci penserà il nostro Signore, la dicchi muri, le loggi, i mireti, e non sarà di pacà, manco lo priti. Tutti di chi vi siete, viuliati, come Giovanni li Sant'Antonesi, e allo manco la dicchi moriati, nessuno era in pensieri per le spesi, e a Giovanni tonto lo crediati, invece ha onorato lo paese, che s'ha fatto le spese sendi io, e oggi è pronto a dare l'ultimo addio. Lo motivo non è della canzone, l'autore però è Brulendi, l'uomo quando comprendi a paldona, quando paldona è lo che non comprendi. Da loro ti mireta la corona, qualche che hai fatto e chi se vendi, tutti sei preparendi, vivo e sano, sicuro che non è la spesa in vano. Possi mantenere sano 2 anni, ma enghia allora da malati, e talmente a brincare 100 anni non ventri la tua tomba pa' stati, m'era voluto io i lito panni, e tutti gli altri quelli tombi fatti, da gatti meglio tu, che quando palti, non ventri su tu terra come l'alti, di palti mia non ne dico male, anzi avali taglio più affezioni, cantavo la storia fatale di Ioanni Manunza in Sant'Antonio. Una lettura straordinaria, proprio si direbbe attoriale, bellissima. Ora siamo arrivati a già, no, era scritto bene,
anche qui era messo bene in ordine. Io non so perché ho voluto. Allora, Giacomo Murrini di Enas, no? Poeta di cui ho già parlato, uno dei maestri, e il poeta Gigi Angeli vi leggerà la stupenda Stazzi di Gallura. Segue uno YouTube di Si intende? Croce diceva che la poesia è un insieme di immagini animate da un sentimento. E zio Cheto, in questa poesia, è un ottimo definitore di immagini, un pittore in versi, con un sentimento travolgente nel coniugarli, è il caso di dire, nella descrizione di ciò che è simbolo per eccellenza della Gallura, che è lo stazzo, ma non solo lo stazzo, ma la cultura che lo genera e che lo tiene vivo. Stazzi di Gallura. Ma io sempre i lucori stazzamati della media passata gioventù, casi, spalti bianchi, incalcinati, ben intonati con mamma natura, lo pastriciale in giro e appaltati vacili e rotto in alta attrezzatura, sistemata con cura e la piazza festina, arato e carro a un'azza. Era sempre a un'azza e lo capone la lorga palea alla calarina e in casa la seta e lo striglione, battolo e brida appiccati in cucina, l'utilaggio, la cascia, uppo e mazzone e tanta gente allegra e genuina, qualche bonsignorina e tanti strani, parenti, amici, costrinti o lungagne. Li meddu magni e meddu così buoni soffriano agli strani di buoncore, per ricchi o poveri e per domandoni, la soianna era balta a tutti loro. A essere in tre dicendo canzoni o voli oppure conti di timori, ci passano loro in compagnia, strani e patroni, tutti in allegria. Hai ad ogni casa la provvista di stegli e tutti i canti l'alimenti, stegli di ramo alluccicati in vista, quei buletti siazzi differenti, l'aldo cagius alteccia e una lista d'alti provvisti a ducati o presenti, naturalmente lati e miccionato e brocche d'ocio e di meli farrato, ben appaltato, vera l'aposento, onde qualca di strane di passaggio, a pedo a pochi tutti i canti a Trento e a volti in ogni letto erano un paio. Non era escluso qualche pensamento perché più strana sotto il carraggio, ma lo carraggio lì ne ha manco e ci passa la notte in bianco. A fianco alla casa, in ogni loco, per esempio l'uvorro palupani, canti erano i betti a carafuoco, vendi l'uvorro, li stedi agnani. Lo sangue non potenda e sfogo e gli
si spaglia e li cantegli esami, come lupani, luccichi e mascati, s'appetito degli innamorati. Canti ciurrati petti in mezzo a voi, canto beti di ino dalla zucca, canto preconti aggiunti sui licoi, canti culti a cavallo con la rocca, canto bringhesi a cui ati noi, canti poeti di senso e di bocca, canto poeti veri amici miei, canto belli cantati a notte in tre. Amici miei, che avete ospitato parecchi strani, a volte ancora a truppa, canto farina e pane ed impastato, per gli strani, a volte qualche cupa, senza contare lo cacio furriato, la mazza pressa, la carne o la zuppa, massimo s'era in fruppa qualche baggio, cacodiani a piedi e a cavallo. Pa festa e pa traballo in d'ogni alloggio n'accudia da longo e consigliali, fosse manialia o tonditoggio o quando s'ammazzalo mannali, fosse dagliora o lupi pinnatoggio oppure l'aldagliolo o carrasciali, erano i solidali affiatati, e l'allegria come e la tristura, voglio sempre i lugori staziamati di la mia passata gioventù. Quello è verso sempre soli. Allora, ora è il turno di Sebastiano Sanna Cucciari. È autore di una importante poesia sul valore della lingua dialettale e dice cose su cui concordano linguisti di fama, lui concorda senza saperlo, con linguisti di fama internazionale come il nostro Tullio De Mauro e il celebre Noam Chomsky. Ora Andrea legge un dialetto di Gardura. Bisogna posto in postazione quando non il tempo. Sui tempi. Il dialetto di Gardura. Sebastiano Quintini a Bello, Sebastiano Cucchiari, Sebastiano Sanna Cucchiari. Ha fatto una vita a Priatu, era di Arzachena, vicino a Arzachena, e poi è andato a abitare a Tempio del Molto. Il dialetto di Gardura. Vale valorese questo discorso, ma vale per tutti di fare i dialetti, di fare i linguaggi che hanno usato. Gardura mia, lo tuo dialetto, imparalo preciso a Tovidoli, in t'avillo proprio perfetto da quando so ancora e li fascioli. Tanto l'italiano di provetto, da poi vi lo impara negli scoli, a Tovidoli imparali si poi lo dialetto dell'antichitori. Perché da poi chi l'ha imparato, l'italiano con un aggiunteso, diventa italiano straziato, perché finna metà in gadureso. Chi non abbiamo studiato, l'italiano male l'abbiamo appreso, che in aggiunteso qualche savaldanza fa i denti, una vera misculanza. Mancanza non mi pare lo dissigno
da elu dialetto conservato, i nostri Petrallutto e Don Baigno in dialetto aiani cantato, però d'ognuno digli nera d'ingio, di sta palisoccanti immortalato, aiani cantato geniali, lo dialetto suo naturale. Tale cali Trilussa, lo romano, e Gioacchino Belli, salvo errori, in dialetto soio lindo e sano, hanno cantato e s'hanno fatto onori, che lo nostro governo italiano a Trilussa lo fece senatori, vuol dire che tanto onore mi riscia, lo so, la so, dialettale, poesia. La nostalgia, ognuno la sente, ma lo so dialetto e lo rispetta. L'uomo istruito, cando e sapienti, lo dialetto soio non ci ietta. E noi la pensiamo differenti, di chi siamo quasi analfabeta, lo rispetta ad ognuno per natura, lo dialetto calà più cultura. Se due di Gadura ci incontriamo in continenti o in altri paesi, subito in gadurese vaidemo, al distinguere chi siamo gaduresi, ma cari sconosciuti diventiamo subito amici gentili e cultesi, i gaduresi si dum ascolteti, lo dialetto non abbandonete. Penseti di palchista ereditai, che hanno lasciato i nostri antenati, lo mattessi ad una proprietà, i dialetti voni conservati. Noi agattemo dall'antichità dialetti e costumi registrati per essere presentati d'un dia tanto, costumi antichi e dialetti d'incanto. Mi face spanto di certi passoni, che laudini pensa diversamente. Lo dialetto, con gran precisione, diami conservarlo attentamente. Di dialetti in due nazioni vi narrà 100.000 differenti, però tutti contenti in santa pace, il dialetto suo vi piace. Mi dispiace che qualche soggetto, forse l'ha giù toccato un dilidori, che dura mia lo tuo dialetto, imparalo preciso a tuo vidore. Siamo ad Andrea De Rosa Scavagna, di cui abbiamo accennato poco fa. Antonello ci leggerà una poesia scritta da zio Andrea per la festa della mamma, il 10 febbraio del 1981. Poesia a todos os caras mamas, os caros filhos. Su 23 de maio questa festa est in onore de todos os mamas, chi pare calmata sa tempesta, desodio spinta ogni fiamma, d'ogni coro sa calma manifesta, sa vita, s'amore tutto chiama, pro poter allevare questos figlios. Pro poter allevare questos figlios che desa vida son candidos lizzos. Voi mamas con tanto sentimento, questos teneros figlios allevades, con amore sublime ogni momento, con oio lacrimoso los mirades. S'intendides de isso su lamento, con teneresa los accarezzades, sempre disposta a sedis a soffrire, pro ies questos figlios fiorire. Carignende su frutto desamore, mama schiazze sacro con tivizzo, assino vos portate su fiore de ogni mama eterno disizzo. In su canto li calma su dolore, ninnende con amore questo vizzo, in su vastizzo l'uninnate lo chiama, vedi in sul braccio su core mama. Figlio che sei de domo su tesoro, con te che s'avaghe e s'allegria, sei de sa vita, sa ruga e tesoro, si speranzia, si imparo, sa ghia. Tu es espulsare questo coro, luce celeste de sa vita mia, e de sa vita mia se recreo, de sos annos serenos, figlio mio. Quando figlio caro se nascido, fisti con tanto amore disizzato, de sa divinità de fil vestito, de bellezza, candore e vi sfascato,
un custusino d'appo nutrido, e latte dulce, fizzo d'appo dato, tue a mamma sa venire sesta, pro che sei tue, su primo d'esama. Su 23 de maio questa festa e sti in onore de tutti i mamas. Sì, perché siamo arrivati ai poeti contemporanei. È chiaro che più contemporanei di così non si possa, perché sono fra noi. Qui iniziamo con loro due, proprio con Andrea Columbano e Antonello Serra, che leggeranno una disputa in rima proprio in gallurese e logudorese. Allora, a voi. Aspetta, perché ormai è un po' amministrativamente un po' laudato. Tra l'altro la disputa come regola andaria cantata, solo che Antonello dice che stasera non ha la voce giusta. Siccome si è recato tutto l'ufficio, infatti, la ricerca non si sa mai che ce ne faccia fare tutte e 16, no? Le dispute che abbiamo realizzato. E tanto, sai, siamo in diretta alla televisione, chissà cosa. Ha battuto un'altra. Sì. La coppia va bene lo stesso, è uguale all'originale. Comunque, per dicendo, la disputa andaria cantata. Poeti che cantano il palco in disputa ormai in Gallura non ce n'ha più. Abbiamo Lorenzo Mariano, che praticamente alla solità ed è solo e non potrebbe cantare con nessuno. In ogni caso, io proverei pure a cantare. Tu Antonè, fai come vuoi, io provo anche a cantare, perché Io non canto. mi piace divertire la gente, mi fa divertire la gente, ancora perché qualche tumatta sicuramente può avere. Allora, naturalmente noi abbiamo provato a fare questa cosa proprio perché non si faccia più in l'antico modo, e quindi l'abbiamo a tavolino. Abbiamo addirittura col telefonino, dove la face, la rispondo e via dicendo, andiamo avanti così, però ammettete una cosa, il tema viene non sciolato da nessuno, viene fatti 2 bigliettini, i 2 scioriglie e chi su che avanza tocca a me. E quindi questa è la disputa è Antonello Serra faccia su Sabio e a me mi è toccato il Marco. Naturalmente l'abbiamo scritte noi, ognuno la sua parte. Dai, parte Antonello. Disputa in ottava rima a tema, Antonella Serra su Sabio, Andrea Columbano, Lumarco. E inizio io in olbiese e lui in gallurese. E st'opera divina su che il vedo, desomine governa sinno e mente, d'ogni zenia, grogu, bianco o nieddu, ma l'ha soltato, donto e intelligente, chi sovrano e vario e sui scalpeddu, calchi celembro vaghe di scadente, che Sabio uso presente in questi sfida, pro combattare macco senza vita. L'ultima di Numa come toccato e spero d'onorarlo un po' careddu. L'umacco a volte è solo maccareddu, ma dall'usaio è sempre criticato. Qualche mancanta appena dice al beddu, mentre appare giusto emancipato, si è vantato in tutte le occasioni, ma oggi tutti siamo le ragioni. Col sareddu che macqui sfortunato, se si scasciato e scherzo esa natura, colpito se si inconca e scadrennato, gli avvorsi in ben tremama in naschitura, nara in calchi muro asatuppato, o rutto dai lacco creatura, e ti sventura che anda a bere il vucca, procasca il vento al buio schezzucca. Prendi bucca santiritai, dali macche, dali stedi si sani, innanti a te matte si torneranno di complimenti, vedi chi mi fai.
La natura ci ha fatto vistulani, un di macchino fa non ridisai, chi stabilità iremo noi, critichi ghiacci puru cantuoi. Mi campo con saviesa e ponza a ficcu ogni argomento tratto con ragione, che il mezzo desse il muto l'imbisiccu che macco che a tie don turrone. Le zeni non dà manco un ticcu, e che na sinnuria il maccarrone. In fola se cantone fa che sprova, le suchinara non baccava e coa. L'usaio vendi mali e sfidiato, con capo e coda sa come irrà, l'umaccu certi cosi non li sa, tan bel non faci manco lo soldato. Scontiviciato un paci voi sta, malai chi sto mondo bischisciato, carusaio dotato di talento, se tu veru fragello e scalmento. Su savio e sprosumundus a ricchezza, con soppera e talento e de cultura, da civiltà dei studi a sa bellezza, si scienzia e su progresso e sa natura, e su macchine in maschera e saviesa, che volta su dolmento e sa paura, in domo i cura anda e stinie con tutto questo il macco schiattie. L'umaccu vede sempre in più altai, passa la vita con pochi lumenti, ed è contento puro che non niente, lo sai io a tutto e non li basta mai. Non confondere i buoni sentimenti, c'ha macchini di mitigalitai, se non lo sai soli me damanti, si da virgugli poi ti spanti. Mi se ne rende chi se maccuonu, ma l'è fadato povero e innocente, de gusta vita non intende sono, i sciompido e contento pro niente, criato mischineddo in basso trono, fatto e lassato campa al malamente, se sfora in mente bali spago e nuda, se il desaterra è scalto che s'arudda. Ani lupa tintato di macchino, in sossu carangiani e in lode, sodditti l'occhi macchi tutte e tre, cannascichi e maccu pal destino. Carangiani rigalda ancora a me, così magatto scritto il listino, il camino so qua ciantarato, da l'usaio crudeli svintiato. De sorso e dell'odeno ponzo ucca, macchine bidammeda in ogni luogo. Cansai lui sombreri e in parrucca, non bade lo stoccare o pone in fuoco. A culo nudo balla in tucca tucca, che sapio che n'ha offesa fatto yogu. Tutto uno yogu senza spronatura, mi basta stue macque sa cadura. Tu mi di che maccu vendi sceni e non t'avvidi di luto scasciumu, ma chi non mo dirigi lo presumo che infini forse ti conveni. In chi sta società ci accostumo di sbarriare alti doli e peni, mi sosteni un macchino per campà, ti murisai e maggio di caldà. Fil certo è stato in grutta sprimitivo, grommende il letto e vazza e domo e ludu. De criticare mi va che s'attrifu, non sei maccotto solo, ma l'imbudu. Su bene fatto, anto con motivo, a soppera e progresso do s'aggiudu, ista di mudo e chietto in santa vaghe, che na su sapio torna sinnuraghe. Di sai tu composi un be frequenti, vante di intelligenza naturali, a valle ti inventata artificiali, ma vinnetà pinti amaramente. Ancora cadi un succa poco sali, conosco chi si multa gli strumenti, li sapienti chi feti male e peggio, e ti bisogno umano di correggio. Pro merito e sapienza se scampende, ti do su nutrimento e ogni cura, mi dà sul malo spaga il ciafanende e il virus e il soccato e sciappitura.
chi si intelligenzia te salvende, che una scienza sesi sepoltura, custe sicura, ma acqui scatenato, a custora il molto e sotterrato. Ognuno in chi sta Italia so solti, a me m'ha fatto Maccu un bigliettino, che ha fatto usaio a te chi sei chiappino, le cose so riessi un bel di olti. Pur lo barrio sa con c'è in cammino, si tu mi tratti me due mi supporti, combina così tolti a chi si sai, a calemma conosco di mai. Procante il vero gamo su destino, chi sei in questo tema fortunato, incittato da solte su cammino, in mezzo a noi vives che beato, ma non sei santo e manco cherubino, se sfora esa realtà immaculato, di suo creato non intende il dolo, sa conca schenasinno e inconsolo. Si dall'isai viniamo imbrugliati, chi ste piccato graia bisumeo, li maccareddi cinnico caddeu, pal difesa da certi scellerati, ma non comprendo oppure non varreu ancora o i seti sciambarati, viziati e pridi d'un umanità, pur così vi calculeti sai. Non son che pare sabio geniales e maccos chi si conta che sapientes, cum brama al de poderes criminales, mustrende su macchine prepotentes. Son prosadernas operas ol males, que diaulos torrados a serpentes, cum barra e denten mastican su mundu, serventus tue, maccum a giucundu. Ciammacchi di cateni e di lia e cinnapuruboni e amorosi, di sai puru ci sono i curiosi con Bonaparte da rista, ma con primo di vali spiritosi lo tema è giunta l'ora da gabbà, che ne pensa chi da dispedita, ma carimaccu mi godu la ita. Nella fase finale del viaggio, quindi dal percorso storico ai giorni nostri, passando però attraverso la tradizione, la poesia pure. Antonello e Andrea ci hanno dato la dimostrazione su quella che poteva essere, anche se il metodo è un po' rivisto, o la magia di questa forma di arte popolare in Sardegna. Noi adesso proseguiamo con le varie varianti della parlata che anima l'Olbia odierna, quindi l'italiano, il sardo, gallurese, ma anche la variante multietnica. Olbia è cresciuta, non è più il luogo locale dove si parlava appunto il gallurese e il logudorese e si faceva poesia con queste. Oggi abbiamo una città multietnica che accoglie credo più di 80 etnie ad Olbia e tutti hanno un messaggio da dare, un messaggio di civiltà che bisogna ascoltare. La poesia si fa in linguaggio privilegiato in questo senso. Grazie. E ora è il turno di 4 poetesse. Perché dico poetesse se fra 3 donne poete, Marisa, Nuria e Maria Teresa, c'è un poeta maschio, i nostri Luigi Angeli? Lo dico perché non ricordo più se Freud o Adler o Jung o Fromm
hanno dimostrato che in ogni uomo c'è, per nostra fortuna, una componente femminile e in ogni donna, anche se spesso non sa proprio cosa farsene, c'è una componente maschile. Quindi Gigi, devi accogliere la tua componente femminile e accettare che dica 4 poetesse. Allora, chi inizia? Vediamo un po'. Sì, proprio tu, proprio Gigi, con Umbras. Sì, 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 sì. Il vecchio e il bambino si presero per mano e andarono insieme incontro alla sera. Era una canzone di Guccini. Nelle culture che purtroppo sono tramontate, soprattutto l'agropastorale, tra il vecchio e il bambino si manteneva il passaggio di consegne. Io ho vissuto questo passaggio di consegne da un vecchio che si chiamava Dio Ioanniddu e Cinca. Cinca era la madre. E ricordando questo vecchio, ricordo le ombre di un fuocherello al camino che proiettava, sì, l'ombra del vecchio con la sua sorella, anche lei zittella, il caso di dire, proiettava le ombre nel buio della stanza. Erano le ombre di questi vecchi, come l'ombra di una cultura che se ne stava andando. E tanto vini umbras pigidas, sizidas a fubu, sa pampana, sa scarammanciulata dai sulcio, sa belto dai alvadas, de sarado e su tempo nemico, manos, canistretto maniata se un po' stampare, ma non io te trigo, azzettan proprio un penso su castigo, e ti si ponerà banda, imenticatas, oios perdidos, pedina sappiama, pro limosina te non si studare, e fa che lui produrrare il sama de pensamento, scambia a mandrare in cudamenta manna de sabrama e lo spodera ancora ninneare. E a Valle venire una gadurese. Siccome faccio parte di contemporaneo, abbiamo abbandonato in qualche modo quel metro e quella cadenza arcadica nella espressione poetica e ci siamo soprattutto fermati oltre la rima sul verso libero, oppure, e ancora di più, sul verso sciolto, che c'è una gran differenza tra le due. Poc'anzi, giustamente, Sgugugia sottolineava il verso sciolto. Il verso sciolto è, tanto per intenderci, questo del Leopardi, no? Sulla vetta della torre antica passero solitario alla campagna, cantando vai sinché non muore il giorno. C'è un suo ritmo, no? Nella corresponsione di versi che normalmente sono tutti dispari, no? Settenari e endecasillabi. E lì il verso libero invece non bada a questo ritmo. E questa mia poesia in gallurese e in verso sciolto.
titolo è Side è un'equazione. Se è un'equazione, è un po' il porsi il problema tra il creativismo divino e il divenire universale d'infinito. Il problema è che se io mi rifaccio al divenire, io di quel divenire non sono, che è un'equazione. Quando l'utinno, insomma, nialia, agli uali si pone anime e cori, punendicina a un lato, gioie, strobi, riesce a indalgare in appustato specchio, egli è entità di primagenia. Vedi e ne rabbia albori e ciurrati, lo aldero uditi che non compri, tieni lo senso e quanto in che sto va, lo che non è, che l'ha calapannato e ne tieni, ma parono lagatti, eppure che nell'ai. E pidanillo poi a pupì, così come a nosco, a palpo e a ricchi. In che do specchio la stelpa pone spera, n'antaccanto agnato lo passato, imminenzia dura e infinità, i vari pitture allumano compatti vedoli di lacino universali, e giusto tanto è che si riglie a tilbi, dessi la tidda di che sono il verso, che te indrento e lo scontiviccio, lo Picasso iunai in ogni azione. T'affannesie a cassei, pudei a tilbi, e identità e celta a 20 anni, ma quando spone spalti che in entità e che su universo appaltata ne sei l'impalsonata equazione. Grazie. Legge Kyriacia è la ciliegia. Si sente? Intanto non è una criatura solo che va caricato, ma verrà caricato un me, per cui ce n'è per tutti. È una poesia che ho scritto, io sono con i Caragnani, di Chisimacchi che dice Andrea prima, e quindi però quando sta già in Caragnani mangia tanti criagi, perché questo era il tempo, veramente tanti alberi belli di criagi quando ci appiccami a mangiacelli, ed è l'ammento di un tempo vecchio che è passato. E quando le custeri di macchi chiari si pintano i galani e s'affaccano i violi, i balconi, netido e viu dei più accesi colori, in drento mi si asciuta in un viaggio a riesso di lucori, l'ammento dei tempi spenniccati, tra correntini, giochi, sfrugole di risati, l'eco a brinchi di carrera in carrera, senza accando quotidiana la sera, lena va là, che ne pensieri, sopra lo piano ghindato di ladì, spagliando i bronzi dei neoli rosolini, di comanda all'uento e alla sorte. Chi su tempo arriscato era appiccata all'albori, innanti alle bracciali, più inarriate e garriche di criagi rui, da capitare mangià boccetti pieni, lì chi, stuppiati a marrania, a una media da longa, onde si sia. Lo tempo poi, desmaiati silentini, illustiano che credia che n'avvini, sfrondati, steli a occhi chiusi, gli sensi impissimi, la riccia arrappià, lo tuncio d'un cucù di preguntà, cucù di pedi,
cucco di beghi mani, cantanni a cui uomini violarani, e già corria con la mia fantasia, seguendo l'allullio di luccicori, che culai a voli sfricciani tra l'oceano e l'orizzonte, così a culto, pintati con tassoli, che quasi li toccà con le mani, come chi si criagi le rame. Non so se sto mettendo le mani avanti, non so che cosa mi tira fuori, nel senso che la concentrazione è alla fine, quindi siamo in un altro mondo. Vediamo se riuscirò a stupire me stessa. Penso che si sente, sì. Voglio incontrarti senza vederti. Voglio vederti senza parlarti. Voglio parlarti senza parole. Voglio parlarti senza memoria. Voglio parlarti senza riaverti e coccolarti soltanto l'anima al buio e di nascosto per un attimo solo come ultimo dono. Quiero encontrarte sin mirarte. Quiero encontrarte sin palabras. Quiero encontrarte sin recuerdo. Quiero encontrarte sin cercado y mimar el alma tuya, oscuro, apartado, un aliento final, último, encanto. Non dimentico sempre il microfono. Allora, Nuria Montoya, che viene dal Messico. Leggerà Passafamo sulla terra leggeri. Sì, ho rubato il titolo al grande scrittore Azzeni, Sergio Azzeni. Questa poesia sembrerà magari un po' pessimista, ma credo che non lo è. Parlo di quello che potrebbe essere un domani nella natura, nei nostri mari, nelle nostre montagne, se continuiamo al passo che stiamo andando. Concludo dicendo che quel domani in qualche angolo del mondo è già oggi. Pasando por la tierra ligeros, llegará un mañana, sí, en que los verdes y ondulados cultivos serán áridos, secos, y rendirán solo huesos e inmundicia. Allá, donde hoy vislumbramos llanuras,
se alzarán grises montañas chabacanas, lúcidas al sol, efímeras, nunca más integradas al incesante orden del reciclo. Nuestros paseos junto al mar se perderán en densas olas que, pobres en minerales, irán cargadas de despojos, llegados de quién sabe dónde, y la blanca y pura espuma estará ya podrida y fétida. Las costas de nuestros festines aparecerán como largos mantos adornados con fragmentos de bolsas transparentes, como medusas iridescentes con al pastillaje rosadas perlas de plástico, dentro maravillosas conchas despostilladas. Y las nuevas formas de vida serán entonces lémures de nuestras acciones terrenas. Las corrientes submarinas, entonces gobernadas por espectrales y fluorescentes energías, arrastrarán por el lecho estatuas de metales pesados que esculpirán nuevos dibujos de Nazca en las futuras civilizaciones que aparecerán para recomponer nuestros pecados mortales. Si el bien es un flujo divino que graba en nosotros un deseo sublime, no más laurel ni regalos, sino indignación y penitencia. No más lujos ni obstinaciones, ni caprichos ni distracciones, solo valle y meditación, servicio y reconstrucción. Mañana, en algún rincón de la tierra, es ya hoy. Gracias. L'idea è quella di lasciare il microfono aperto. Ci trasferiremo a breve al Bart Café in via Umbria, dove chi vuole potrà leggere le sue poesie o esprimere le sue idee su questa iniziativa, su quello che vuole tornare nel tempo. Noi non abbiamo un progetto chiuso, lasciamo il progetto aperto, è un progetto circolare. Quindi questo viaggio dentro la memoria della poesia continuerà nel tempo. Se c'è qualcuno che vuole ancora leggere qualcosa liberamente, possiamo già farlo qui. Dopodiché ci trasferiremo al Bart Café in via Umbria a dormire. Sono una poetessa che per mio dispiacere non scrivo in logudorese, nonostante mia mamma fosse logudorese. Io scrivo in italiano verso libero. Ogni tanto partecipo a qualche concorso e vengo spesso premiata con grande soddisfazione. Stasera vi voglio leggere una poesia che è intitolata Assenza. Consuetudini non confermate, attimi assenti, ricordi di profumi da contatto fisico svaniscono, visioni spiate da occhi socchiusi a filtrare immagini remote, assenze, vani pensieri infranti da realtà dure da accettare, assenza, da contrasti umani di rivali invincibili di un tempo ormai finito, da una vana
attesa in assenza. Grazie. Ringraziamo tutti i presenti, ma prima di tutto l'archivio Mario Cerfo che ci ha ospitati generosamente come sempre. Sì,